Un attimo, sì? Cambio la luce. Cambio la luce? Sì, sì. Io intanto posso andarmi a mettere nella mia posizione, sì? Aspetta un attimo, Beppe, prima di cominciare, che mi metto nella mia posizione. Quando ti portavo in seno, mi dicevo tra poco nascerai. Questo piccolo mi dicevo sempre, verrà il mondo in un mondo di pene. Io ho giurato di fare di tutto perché almeno tu sapessi cosa fare, perché il mondo che ti accoglie così male tu lo possa almeno un poco migliorare. E vedevo montagne di carbone ben difese dalla polizia. Quando avrà freddo mio figlio, mi dicevo, penserà lui a portarle via. E vedevo nelle vetrine il pane, vedevo gli occhi di chi pane non ha. Quando avrà fame mio figlio, mi dicevo, a spaccare quei vetri penserà. Quando ti portavo in seno, mi dicevo, tra poco nascerai, sarai bello, giusto e forte, e nessuno fermarti potrà mai. Quando tu sei nato, i tuoi fratelli piangevano per la fame e domandavano pane. Quando tu sei nato non si aveva soldi per il gas e sei venuto al mondo al buio. Quando ti aspettavo con tuo padre, ogni sera parlavamo di te. Ma per il dottore i soldi non ce n'erano, ci servivano per comprare il pane. Quando t'abbiamo fatto proprio più, non c'era la speranza di trovare lavoro. E soltanto Marx e Lenin alla gente come noi parlavano di un futuro. Oh Dio, al mondo c'è gente che prepara per quando sarai grande un bastone per te, perché tu sei di quelli nati per la catena e per i quali al mondo altro posto non c'è. Tu forse non sei il più bello e il più forte, per te non ho soldi e non voglio preghiere, ma tu sei mio figlio e non dovrai sprecare il poco tempo che ti è dato sulla terra. Di notte sento le tue manine strette a pugno accanto a me e penso allora che qualcuno già sta preparando l'arma destinata a te. La tua mamma non ti ha mai detto che sei il più forte, che sei il più bello, ma neppure
pure, ti ha messo al mondo perché tu sia fatto carne da macello. Ricorda, figlio, che solo coi tuoi simili, i prepotenti, vincere potrai, e tu e Dio e tutti quelli come noi devono lottare. Perché a questo mondo in cui vivrai anche tu, sfruttati e sfruttatori, non ce ne siano più. Buio. Grazie. Ma grazie a tutto il mondo che trabaja. Grazie, grazie. Beppe, bene.